Al porto turistico Marina di Pescara, nona edizione di Sottocosta, il Salone Nautico del Medio Adriatico. 64 espositori provenienti da 10 regioni italiane e 160 marchi presenti. Il 40% degli espositori partecipano per la prima volta all'evento e il 31% arrivano da regioni diverse dall'Abruzzo. Sono i dati che confermano come il Salone Nautico del Medio Adriatico stia crescendo sempre di più, diventando un evento di richiamo a livello nazionale per l'intero settore della nautica. È la prima edizione che viene ricompresa tra i saloni nautici italiani. Quest'anno abbiamo ottenuto da Confindustria Nautica e dal Salone Nautico di Genova di essere annoverati tra le 10 manifestazioni a livello nazionale che si svolgono in maniera concordata e in maniera coordinata. Questo per noi rappresenta un elemento di grande novità e di grande pregio perché ci ha consentito di programmare, di coinvolgere espositori che all'interno di questo network più ampio possano cogliere anche le sinergie. Spesso non è conosciuto da tutti il vero valore che ha l'economia del mare. L'economia del mare è una delle più grosse economie del mondo. Pensiamo che il 90% delle merci del mondo viaggiano via nave, via mare. E noi dobbiamo dare anche il nostro contributo affinché si riattivano quanto più possibile le vere autostrade del mare. È un momento importante sia per le aziende del settore, per una crescita che c'è, è importante, è interessante per i riportisti dove possono incontrare le novità tecnologiche, elettroniche, le novità degli scafi, convegni, seminari, imprese, di tutte le attrezzature utili al turismo nautico. Questo è interessante e importante anche per l'utente normale che può così conoscere la nautica e pensare ad una fruizione del mare che non è solo dalla spiaggia ma anche da un'altra dimensione che è quella appunto della navigazione. E quindi tra l'altro è accessibile anche per sdoganare ormai questa idea della nautica che è riservata a pochi, che non è assolutamente così. Anzi, il 70% della nautica in Italia è una nautica cosiddetta piccola.